Con un profondo desiderio di darti gloria, onore e lode. Signore Gesù Cristo, Salvatore del mondo, ti ringraziamo per tutto ciò che tu sei e per tutto ciò che fai per il piccolo greggio. Signore Gesù Cristo, figlio del Dio vivente, ti vediamo per l'amore che ci hai rivelato con il tuo sacro cuore, trafitto per noi e diventato la fonte della nostra gioia, la sorgente della nostra vita eterna. Raccolti insieme nel tuo nome, che tu ha più in alto degli altri nomi, che ci consacriamo al tuo sacro cuore, nel quale dimora la pienezza della verità e della carità. Signore Gesù Cristo, re dell'amore e principe della pace, regna nei nostri cuori e nelle nostre case e nella nostra città. Allontana tutti i poteri del male e portaci a dividere la vittoria del tuo sacro cuore. Tutti noi ti diciamo e ti diamo gloria a te, al Padre e allo Spirito Santio, unico Dio vivente che regnerà per sempre. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli di Anno. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli di Anno. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Grazie.